segreto di niente, qualcosa che sa ormai tutta la gente. Quasi 40 anni passati già sono e il nostro Stato non chiede perdono, non fa le sue scuse dovute nel caso, ma lancia le accuse e si tira un po' indietro. Palermo, sai era la rotta, una calda estate, ci fu una disfatta, gli amici francesi e i libici pure giocavano a fare la guerra coi caccia, il Mitra cantava, l'aereo cadeva, Italia il suo nome, rottame restava. Ricordo la strage, segreto di Stato o di Pulcinella, inventare scusa solo per tenere la mente confusa, non era un aviere, Bologna-Palermo era quella la tratta, 81 persone, che grave disfatta. Diamo inizio alle danze, come potrebbe dire qualcun altro, ma qui iniziamo. Io intanto vi ringrazio di essere qua presenti. Abbiamo qui con noi oggi due grandi amici, Peppe Messina, siciliano, e Manola Placa, lei è invece veneta, della zona di Treviso per intenderci. Che dire, vogliamo farvi passare un po' una bella serata, speriamo almeno questo, una bellissima serata di musica, di poesia, di letteratura, di cultura e tutto quello che ha bisogno veramente il nostro paese, perché la cultura mi sembra che è seppellita all'ultimo, al livello più basso che ci sia. Quindi di questi eventi più ce ne sono, meglio è. Vedo che stanno cominciando ad arrivare un po' di giovani. Li saluto tutti, saluto tutte Mussomeli che è presente e vediamo di iniziare questa nostra serata. Vorrei chiamare qui adesso gli amici Peppe Messina e Manola Placa, un minuto che nel mentre si sistemano gli altri ragazzi che stanno arrivando, in modo di poterci presentare la loro, quello che di grande stanno facendo, veramente grande, e ve lo faccio dire direttamente da loro. Ecco, Peppe Messina. Grazie Salvatore, facciamo un applauso, proviamo a fare un applauso così ci scaldiamo anche. Intanto ringrazio anche da parte mia tutti coloro che sono presenti, anche se pochi ma buoni, si diceva, c'era una volta un detto che diceva pochi ma buoni, quindi speriamo di stare in compagnia e divertirci e comunque sostenere questa nostra iniziativa che portiamo avanti insieme a Manola dal 2016, correggimi se sbaglio, poi 2017, ok, e quindi niente, adesso lei e Manola, mia moglie, stiamo girando l'Italia, però ti cedo la parola, io vi farò compagnia con la mia musica siciliana e quindi Salvatore insieme ad altri poeti appunto faranno delle poesie e Manola ci illustrerà sia il progetto nostro che i suoi libri. Ok, buonasera a tutti, noi ci dividiamo sempre i compiti, diciamo un po'. Come potete notare dal mio accento, io non sono siciliana, vengo dal Veneto e sono trevigiana, ma amo la Sicilia, sono particolarmente legata a questa terra. Mi sono sposata anche un siciliano, che così ci vengo ancora più spesso in Sicilia. Per essere sei sposata praticamente. E niente, noi ci presentiamo fra un pochino perché vogliamo farvi vedere prima un video di come mai dal Veneto siamo arrivati qua in Sicilia. In realtà abbiamo passato altre regioni prima di arrivare qua perché la serata è una serata benefica, stiamo divulgando un progetto che abbiamo in India e quindi vi facciamo subito vedere un'intervista che abbiamo fatto a Gela, penso che voi la conoscete come città,
e ci hanno fatto un'intervista a Telegela, quindi guardiamo 2-3 minuti questo video e poi riprendiamo. Dalla Sicilia all'India per aiutare i bimbi poveri. Manola Placa e Peppe Messina hanno un sogno: realizzare un centro educativo di cura e salute per i bambini poveri di Cajurao, vicino Delhi, e per questo si stanno impegnando in ogni modo per dare un futuro ai bimbi. Dopo tanti sacrifici adesso il centro sta pian piano prendendo forma, ma c'è ancora bisogno di aiuto e donazioni. Contiamo adesso una storia bella, una bella storia che raramente si trova all'interno dei telegiornali, la storia di Manola e di Peppe, dalla Sicilia all'India, per aiutare i bimbi poveri. Questa coppia ha un sogno: realizzare un centro educativo di cura e salute per i bambini poveri di Cajurao, vicino Delhi, e per questo si stanno impegnando in ogni modo per dare un futuro a questi piccoli. Dopo tanti sacrifici adesso il centro pian piano sta prendendo forma, ma c'è ancora bisogno di aiuto e di donazioni particolari in questo servizio. Una coppia di giovani ha un sogno in tasca, quello di poter cambiare una piccola porzione di mondo attraverso la loro arte e il loro impegno. Manola e Peppe, trevigiana lei e gelese doc lui, sono una coppia di sposi che hanno deciso di dare una mano ai bambini indiani di un piccolo villaggio vicino Delhi, in India. E così, dopo il loro matrimonio, hanno acquistato un terreno da quelle parti e hanno iniziato a costruire quello che diventerà un centro educativo di cura e salute per i piccoli di Cajurao. Ma il sogno di Manola e Peppe parte da lontano, dall'incontro con il medico indiano Raghav. In India ci ha portato una casualità che, come sai, non esiste il caso per noi, è la conoscenza di un medico indiano, il dottor Raghav, che abbiamo conosciuto a Milano da dei nostri amici, e da lì è nato tutto, perché avevamo proprio la possibilità di toccare con mano e di acquistare un terreno dove poter costruire quello che era il nostro sogno, e ci siamo riusciti. Dopo tanti sacrifici adesso il centro sta pian piano prendendo forma. Finora sono riusciti, oltre al ritrovamento dell'acqua, a mettere le basi del piano terra della casa alloggio per i volontari, compresi i serramenti e la pavimentazione, all'interno della quale alcuni bambini stanno già ricevendo lezioni scolastiche da parte della moglie del medico indiano. I bambini verranno istruiti sia a livello scolastico ma anche a livello medico, quindi ci saranno, una volta ultimata la scuola, degli insegnanti per appunto istruire i bambini, e poi all'interno di questa struttura ci sarà anche la clinica del dottor Raghav, e ovviamente con spazi molto più grandi, idonei per inserire macchinari e gente istruita per educare sia i bambini che anche le mamme all'igiene e alle basi, insomma, per i bambini. Naturalmente il progetto ha bisogno di sostegno, servono almeno 50.000 euro per completare il centro. Ecco perché Manola e Peppe chiedono un contributo attraverso l'acquisto dei loro libri e del CD. Tutto può essere facilmente monitorato sulla pagina Facebook Progetto India. Lì troverete tutti gli eventi che facciamo pro progetto, diciamo, appunto nella sezione eventi si andrà a vedere quelli che sono gli eventi già programmati per il prossimo anno in tutta Italia. Lì appunto ci contatteranno tutte le persone che vorranno e ci potranno dare una mano, come vorranno, insomma, ecco. Siamo in giro per l'Italia già da settembre, abbiamo già organizzato degli eventi anche in Toscana e in Campania, e organizziamo dei tour in India appunto per andare a vedere la scuola. I prossimi saranno a marzo e a settembre 2020. Scatta l'applauso di solito. Grazie per la fiducia. Allora, questa è la nostra storia in breve. Noi abbiamo questa storia in comune di aiutare i bambini e di aprire un centro educativo. Abbiamo provato a tastare il terreno proprio in vari posti e non ci siamo riusciti. Si vede che il nostro percorso di vita ci ha portato in India, quindi noi abbiamo fatto un viaggio di circa 16 giorni, siamo andati di persona a vedere il terreno, lo abbiamo acquistato con i nostri soldi, abbiamo fatto una grande festa con i bambini e abbiamo capito che quello era il nostro sogno che si stava realizzando. Solo che, sono sincera, restando in Veneto le cose non si smuovevano più di tanto e nulla viene a caso, noi non ci crediamo al caso. Abbiamo conosciuto una realtà che si chiama woofing, non so se voi lo conoscete, se qualcuno lo conosce. Il woofing è l'esperienza che stiamo facendo. Noi siamo partiti a settembre dal Veneto e siamo scesi al sud, abbiamo fatto la Liguria, la Toscana, la Campania, la Calabria, adesso siamo qua in Sicilia e non ci fermeremo, quindi questa non è la nostra ultima tappa. L'esperienza la spiego io?
Sì, parla tu, io dopo canto, quindi ti lascio. Va canto. bene, l'esperienza consiste in questo. Noi ogni regione ci fermiamo in delle aziende agricole 10, 15, 20 giorni e lavoriamo in campagna, quindi dedichiamo il nostro tempo a dei lavori tipo la raccolta delle olive, coltivare l'orto, fare le marmellate, accudire gli animali e quant'altro in cambio di vitto alloggio. Questo ci serve a noi per gli spostamenti e nelle ore libere, come stiamo facendo qui in Sicilia, stiamo creando degli eventi appunto per la raccolta fondi. Io sono una scrittrice e quindi poi vi parlerò dei miei libri. Peppe, come l'avete capito, è musicista, quindi fra poco ascolteremo la sua musica e insomma con le nostre competenze, quelle che sappiamo fare, stiamo cercando di creare delle situazioni per raggiungere il nostro obiettivo. Ovviamente ci servono i soldini. Giusto, perfetto, io non aggiungerei nient'altro, quindi ti ascoltiamo adesso. passerei direttamente alla musica, la prima canzone che vi farò ascoltare, che molti di voi la conoscono perché diciamo è la più famosa al mondo, perché in realtà ha fatto più di 5 milioni di visualizzazioni su Facebook e su YouTube, sta cominciando adesso ad andare forte e sono contento di portare la cultura siciliana in giro per il mondo, perché comunque siamo sempre visti un po' come la Sicilia mafia, come la Sicilia insomma non sempre bene, e quindi a me piace, sono nel DNA, sono sicuro, quindi mi piace, anche se vivo in Veneto ormai da 23 anni, però mi piace intanto non vergognarmi assolutamente della mia terra e dell'essere siciliano, perché in Sicilia non siamo solo mafiosi, abbiamo un passato, diciamo, che dovremmo coprirlo in qualche modo, però i siciliani siamo alto, quindi adesso vi faccio sentire la mia prima canzone, che è quella che ho scritto perché sono andato via come tanti altri siciliani e quindi emigrato al nord Italia, ma molti all'estero, quindi ve la faccio ascoltare, ok? Grazie. Un applauso. Ve la faccio ascoltare, vi faccio vedere anche il video, quello che appunto ha superato i 5 milioni. Di visualizzazioni, non di soldi niente. Che sia chiaro. Lei ha registrato questa cosa? La sottolineo pure. Scusa
Dovete essere preparati. Sicilia! Ancora più enfasi. Sicilia! Amata terra mia. Bravi, bravi, bravi. Grazie mille. Direi di presentare anche il tuo CD, Peppe. Questa canzone la potete trovare nel primo CD di Peppe, costa 10 euro e ovviamente ci sono altre canzoni qui dentro. Quante ce ne sono, Peppe? 10. E questo è il primo CD inciso da Peppe proprio per la raccolta fondi. Infatti nel retro potete vedere questi sono alcuni dei bambini del centro educativo e prima non l'ho detto, ci sono già 100 bambini che stanno aspettando la realizzazione della scuola. Vi farò vedere le immagini dopo. Sì, lo farei vedere adesso, Peppe. Allora, quando noi siamo arrivati in India ci siamo praticamente catapultati in un'altra realtà. Dobbiamo dire che appena siamo scesi in aeroporto ci siamo messi le mani tra i capelli, ci siamo guardati e abbiamo detto... Tra i capelli pochi, insomma. Pochi. Almeno i miei, tu. E abbiamo detto siamo sicuri che vogliamo proprio costruire la scuola qua, però ci siamo guardati negli occhi e abbiamo detto sì. Quindi adesso vi facciamo vedere Sì, dura pochissimo. sì, dura poco. Vi facciamo vedere 50 Come secondi. abbiamo trovato il terreno noi quando l'abbiamo acquistato? Dura 50 secondi. Era praticamente in mezzo ai detriti, adesso man mano che lo vediamo vi spieghiamo un po' di cose. Chiudiamo le luci, chiudiamo. Così siamo qui oggi per poter aprire questa porta e trovare quella che è la realtà che c'è qui. Allora qua mentre camminiamo praticamente ci sarà la costruzione del centro educativo a 2 piani. E mentre qua dove vedete i bambini, quella diventerà una casa alloggio per i volontari, sempre a 2 piani. Così fa un po' paura, però poi vedremo. Ok, questi erano diciamo quelli che sono nel villaggio di Khajuraho, sono i più piccoli e i più grandi che avete appena visto inquadrati. Possiamo accendere la luce se vuoi, grazie. Dopo chiaramente vi faremo vedere quali sono le evoluzioni insomma, del centro. Ok, adesso prima di sentire Peppe sempre con un'altra canzone, questa sì? qua è il mio primo libro. E quando abbiamo iniziato questo progetto abbiamo cercato di capire quali potevano essere le iniziative insomma, per la raccolta fondi. Per Peppe è stato un po' più facile perché facendo il musicista ha detto beh io incido il mio primo CD musicale e ho detto io cosa faccio? E quindi ho buttato giù qualcosina scritta e scrivi una pagina, scrivi 2, scrivi 3. Ho capito che comunque la scrittura poteva essere una strada da percorrere. E per me scrivere vuol dire imprimere le emozioni in uno spazio più grande, in uno spazio più profondo e poi al momento giusto condividerle ovviamente con le persone che vogliono leggere i miei libri. Perché ho scritto questo libro La vita ti risponde, basta semplicemente ascoltarla, perché in realtà la vita ci risponde sempre a un atteggiamento che noi abbiamo nei suoi confronti. Quindi se noi siamo positivi c'è il rischio anche che ci arrivino le situazioni positive, al contrario magari un po' meno. Basta semplicemente ascoltarla perché è importante a volte sedersi, riflettere un attimo, prendere un attimo il respiro più lungo, no? E riflettere un attimo su questo. Io l'ho impressa in un libro, mentre Peppe insomma con la sua musica adesso ve la racconterà in maniera diversa. Prego Peppe. Grazie Manon. Questa è una delle canzoni che troverete nel CD, questa però è in italiano.
parlo anche l'italiano, cioè l'ho fatta apposta. La vita a volte ti confonde e anche ti risponde, a volte ti riprende, la senti che cammina insieme a te con i suoi perché e con i suoi se. Ma se tu l'ascolti capisci i segreti più nascosti, e se la comprendi vivi e non ti lamenti. La vita a volte ti sorprende, ti fa diventare grande inaspettatamente. Tu segui comunque la tua strada, ma non è finita, questa è la vita. Ma se tu l'ascolti capisci i segreti più nascosti, e se la comprendi vivi e non ti lamenti. Il mondo è pieno di menzogna, questa vita è una vergogna, la gente si lamenta, si dà importanza alle apparenze, si sparano sentenze così gratuitamente. E allora vediamo di avere ragione, ci arrabbiamo, e se poi cadiamo cerchiamo qualcuno che ci dia una mano. A volte l'uomo è distratto, a volte sembra un matto, è sempre più corrotto. Gli piace fare una bella vita, si dà la malavita, la gente è impazzita. Ma se continuiamo non so come finiremo e cosa faremo. La vita passa e non torna indietro. Capire i segreti della vita non è una passeggiata se non l'hai vissuta. Vedere da un'altra prospettiva ti illumina la strada, è tutta un'altra vita. E se poi la trovi, sei là e ci provi. E se poi vai fuori, riprendila e ci riprovi. Se tu l'ascolti, capisci i segreti più nascosti, e se la comprendi, vivi e non ti lamenti. Grazie. Bene Peppe, eccomi qua. Sei arrivato? Sì, sono qua Peppe. Sei veramente in gamba, bravissimo. Un grazie di essere venuto qui a Mussomeli con noi. E come da scaletta, insomma, avevamo detto che era sì canzone, sì musica, ma c'erano anche poesie. Io inviterei, arrivato a questo punto, l'amico Mario Bertolone a declamare la sua poesia. Allora, innanzitutto ringrazio Salvatore, per me è un onore essere qui, anche qui insieme a Peppe. Allora, la mia poesia si intitola Speranza. Allora, l'ho scritta nel 2006, avevo appena 14 anni. Allora, speranza per un mondo migliore, speranza per un mondo senza guerre, mai più armi, odi e violenze, ma amore senza dolore. Speranza per qualcuno che ha bisogno, speranza che la vita non sia un sogno, nel vedere la vita bella e graziosa, come una persona generosa. Speranza che si aiuti con sincerità, con gesti, parole e umiltà. Speranza che i genitori accolgano i figli con il cuore, che li amino e li educano con amore.
speranza che diventi un mondo migliore. Grazie. Bravissimo questo nostro caro poeta, ma io adesso voglio chiamare un'altra poetessa, una poetessa venuta apposta da Palermo, Rosalia Adragna. Prego Rosalia. Lei dice che non è poetessa, ma non è vero, è abbastanza umile. Buonasera a tutti. Allora, in prossimità del Natale io ho cercato di mettere qualcosa in pena. Allora, la mia poesia si chiama Un Natale di Ulisse. E mentre furriamo di spesa aerei, pensiamo ai poveretti, pensiamo ai maladetti, pensiamo agli orfanetti, pensiamo a chi rancore e gelosia, chi fece l'egoismo ragione da sua vita. Pensiamo che per Dio lo travaglio e non sapevamo fare. Pensiamo ai senza tetto, eppure nei meschini, avere una statuccia, poter riposare, per sentire la purezza. Pensiamo a chi che un cuore freddo hanno, come un ghiaccio, che si scordarono puro, come un mese. Gesù mio, bambinetto mio, per mia niente voglio, solo ticchia di salute, l'ubica mi basta, l'assai mi superchia, volessi solamente che tu portassi amore e tutto questo non ci fosse. Brava Rosalia, io che ti conosco da tanto tempo ormai, so che sei una brava poetessa anche se tu dici di non esserlo, ma ti conosco abbastanza bene, bravissima. Grazie. Adesso, giusto per completare il primo turno di poesie, ne vorrei declamare una anche io, una mia. L'avevo dedicata a Mussomeri, appunto, perché anch'io come voi, come quasi tutti noi, sono i Mussomeri. E ho dedicato una poesia al nostro paese, pensando come se ci fosse un emigrato, perché Mussomeri, ahimè, purtroppo è terra di emigrazione. Un emigrato che torna magari in paese dopo 40-45 anni e quasi quasi non lo riconosce più. Lui ricorda gli anni 50, gli anni 60, quando è partito, insomma, ed è andato via. Ritorna negli anni 2000-2010 e trova tutto un altro paese. Ma vediamo la poesia. Mussomeri, appunto. Ti ho visto l'altro giorno, un po' innevato. Non ti ricordo più, tanto mancato. Le pizze strette, i muri e gli asinelli, e per legarli ai muri tanti anelli. Ero bambino e sono andato via, ma ho provato tanta nostalgia nel lasciarti arroccato lì in montagna e cercare lavoro su in Romagna. Ora ti vedo e noto che sei grande, la sagoma tua di più si espande. Strade spaziose, le luci di locali, sono tanti e sono freschi nei tuoi viali. E dove sono i muri che ricordo, formavano in fila un solo accordo, coi contadini allegri nella sera, anche se stanchi, bella atmosfera. Guarda. Ho visto in alto ancora il tuo castello, che a studiarlo e ammirarlo è ancora più bello. Un gigante di pietra duro e forte che ospitava Manfredi e la sua corte. Un pianto mi farò nel dirti addio, nel lasciarti un nuovo balbettio, ma a te ritornerò, e certo ne sono. Stai sicuro, mai più io ti abbandono. Bene,
Per continuare il nostro programma vorrei chiamare l'amico Conti, eccolo, Roberto Conti, che insieme alla figlia ci faranno sentire una bellissima canzone di John Lennon, ovvero Imagine. Essendo che Imagine è inglese e in India si parla appunto la lingua inglese come lingua madre, diciamo, e allora abbiamo pensato di mettere questo omaggio per l'India e tutto. Vieni qua Roberto, a te il microfono. Buonasera. Un applauso per il Continuiamo con il programma chiamando qua Manola. Grazie Peppe. Chiamando qua Manola perché ci deve dire qualcosa. Ma intanto brava Luana, brava anche il papà. È sempre bello, no, vedere padre e figli insieme spero di non sbagliarmi, ma questa canzone parla proprio di un sognatore, no? Un sognatore che cerca di realizzare anche questo sogno, perché i sogni sì, sono belli, però poi bisogna anche impegnarsi, no, per realizzarli. Ed è come il sogno che abbiamo io e Peppe per realizzare questo centro educativo. Io sarò molto breve nei miei libri. Questo per esempio è il mio secondo libro.
Prima non l'ho detto, li potete trovare tutti nel sito della casa editrice, che è susiledizioni.com, oppure se vi va alla fine della serata a contribuire appunto alla realizzazione della scuola del centro educativo, qui trovate alla mia sinistra sia entrambi i libri che il CD di Peppe. Questo libro è ispirato a una storia vera, è una storia reale, è una storia di una donna che ho conosciuto molto bene. È una storia anche di molte donne, è una storia fatta di cambiamento, un cambiamento per arrivare alla realizzazione personale e alla felicità. È una domanda che spesso faccio anche nelle mie presentazioni. Quando noi andiamo a trovare un amico, troviamo un parente, gli chiediamo sempre come stai, cosa hai fatto oggi. Non chiediamo mai sei felice, anche perché è una domanda un po' insolita, no, da fare. È una domanda che vorrei chiedere anche a ognuno di voi questa. Probabilmente ci saranno persone che sapranno già darmi una risposta, persone che magari rifletteranno quando vanno a casa su cosa volevano rispondere, probabilmente persone anche che non gliene frega niente di questa domanda e magari stanno bene così. Per me la felicità è accettare ogni giorno quello che la vita ci offre. E non pensare sempre a quello che ci manca, ma a quello che abbiamo, essere anche grati di questo, perché per me la felicità non è essere perfetti, andare oltre l'imperfezione, e quindi per fare questo bisogna avere anche il coraggio e un potere che abbiamo dentro di noi, di quando c'è qualcosa che non va, insomma, di cambiare anche strada o di modificarla. E adesso vi facciamo vedere il video del centro educativo, dei lavori che abbiamo fatto, ma prima ascoltiamo Peppe in una sua canzone che si intitola Sicilia, semplicemente. Prego Peppe. Ho detto, no, l'ho dedicata tutta alla Sicilia, quasi tutta. Sicilia, yeah, yeah, yeah.
Adesso vi facciamo vedere a distanza di 3 anni, con tanti sacrifici, quello che siamo riusciti intanto a portare avanti al centro educativo. Come vedete qua adesso c'è un portone d'ingresso dove c'è la nostra targhetta. Fallo partire, Peppe. Siamo riusciti a fare la base e il piano terra per la casa alloggio, abbiamo fatto la pavimentazione. Qua alcuni bambini riescono seduti a terra comunque a fare le prime lezioni, i primi insegnamenti scolastici. All'interno del centro educativo, oltre agli insegnamenti scolastici, verranno anche fatte le cure appropriate, perché il punto di riferimento che abbiamo noi in India è un medico indiano e quindi all'interno costruiremo anche la clinica medica di questo appunto medico indiano. Andiamo avanti con le poesie, Salvatore. Sì, eccomi qua. Torniamo nuovamente con altre poesie. Mario, prego, vieni qua e dici la tua seconda poesia. Allora, sì, la seconda poesia l'ho scritta nel 2013 in occasione di una festa che abbiamo organizzato noi come gruppo per gli anziani. Si intitola Amare gli anziani. Sono gli anziani coloro che conoscono la verità e la vita, la vecchiaia, la sede della speranza infinita. L'anziano è colui che ha avuto un lungo passato e come tale deve essere rispettato. Per gli anziani la cosa più terribile è non essere ascoltati. Loro hanno bisogno di essere capiti e tanto amati. Anziani, una parola che suona bene ai nostri orecchi, perché si dice anziani, ma non vecchi. Un anziano è colui che ha una lunga esperienza. L'anziano è colui che è saggio e che molto pensa. Pensa ai tempi che furono senza paura. A una certa età ha bisogno di qualcuno che lo cura. L'anziano può dare alle nuove generazioni e ai figli delle buone direttive e dei buoni consigli. Agli anziani bisogna ascoltarli e ogni giorno accudirli e amarli. E se noi siamo davvero umani, rispettiamo ogni giorno tutti gli anziani. Viva gli anziani! Bravissimo Mario, grazie. Rosalia Dragna, seconda poesia, Rosalia. Questa poesia è vita. In genere la vita sono i bambini, è una vita che nasce, è bella. Allora, io questa l'ho scritta il 30 gennaio del 2019. Io ho cominciato a scrivere semplicemente da un anno. Allora, vita. Nutrichetti, picciriddi o carusetti, figli nostri, sono amori, sono uniti, sono uccenti, sono neonati o adolescenti, sono amori, sono bianchi oppure neri, sono cinesi o americani, sono amori, vanno
proteggiute, carezzate, ben volute, sono a noi. Figli belli oppure brutti, figli sani o malatetti, di la mamma sull'amore. Brava Rosalia, bravissima come sempre, ma anche io adesso diciamo voglio declamare la mia seconda poesia. La mia seconda poesia, per tutti voi che siete qua, li conoscevate molto bene. Ho voluto dedicare una poesia, avrei voluto non farlo, ma ho dovuto farlo, ai nostri amici Enzo, alla famiglia Barba, insomma, ecco, che purtroppo non ci sono più, e tutti lo sappiamo. Bene, l'ho intitolata 24 agosto, perché il fatto è successo appunto il 24 agosto. 24 agosto. Che cielo triste oggi, è nuvoloso. Sono le 5 appena di mattina, pioggia di rotto, è pericoloso fare il ritorno con quella berlina. La famigliola tutta era riunita per le nozze della loro cugina. Pensavano finire la loro vita tornando tutti quanti da Messina. Poi quel sorpasso un po' azzardato, sotto il dire figli il vostro cammino. Che dolore a tutti quanti avete dato, brutta la fine, brutto quel destino. Anche tu, una lacrima intensa, avesti dal cielo, mio caro amico, sotto forma di pioggia triste e densa, il pianto che mi ho fatto non ti dico. Spezzata la famiglia solo una è rimasta, a Londra ne viveva. Sotto la fioca luce della luna correvi, anche se forte pioveva. Ora so perché quella giornata tu con i lampi e quella pioggia intensa, cara terra, pure tu ti sei ribellata per quella fine che nessuno pensa. Grazie. Caro Roberto, vediamo la seconda canzone. Se anche tua figlia si prepara. Questa è una canzone di Gianni Nannini, molto bella. Vado punta a capo così, spegnerò le luci e da qui sparirai pochi attimi, oltre questa nebbia, oltre il temporale, c'è una notte lunga e limpida, finirà. Ma la tenerezza che ci fa paura, sei nell'anima e quindi non so per sempre, sullo spezzo immobile, fermo a immaginare un segno che non passa mai. Vado punta a capo, vedrai quel che resta indietro non è tutto falso e inutile, capirai. Lascia andare i giorni tra certezze e sbagli, è una strada stretta, stretta, fino a che quanta tenerezza non fa più paura, sei nell'anima e quindi
goccia a goccia. Na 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 na, fianco a fianco. Na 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 na. Bravi, bravi. Volevamo raccontarvi una cosa che per noi è molto importante. Quando abbiamo voluto realizzare il nostro sogno della costruzione della scuola, ci siamo un po' informati nelle varie associazioni e quant'altro, e ci è arrivata una realtà un po' diversa da quello che credevamo. Abbiamo contattato delle associazioni molto famose, che non sto qui a dire il nome, e ci hanno raccontato che la maggior parte dei soldi non arrivavano ai bambini. Nel raccogliere 100.000 euro, solo 10.000 euro, anche meno, arrivavano a questi bambini. Ma non perché se li rubano, perché hanno fatto su un lavoro, quindi sono tutte le persone da pagare, cioè, quindi praticamente non è che le rubano, si sono inventati un lavoro in realtà, quindi cioè, non è che appunto sbagliano, però diciamo che noi, quando abbiamo capito questa cosa qua, abbiamo deciso di metterci appunto la faccia e facciamo una cosa, dico, noi nel nostro piccolo, quello che riusciamo a fare, sappiamo che questi abbiamo e questi li portiamo, senza stare là a fare che cosa, quindi abbiamo deciso di intraprendere la strada soli, insomma. Ecco. Sì, magari i nostri tempi saranno un po' più lunghi, ma ogni volta che abbiamo un gruzzoletto di soldi noi partiamo e andiamo direttamente in India a portarli a quei bambini. Malgrado questo e malgrado abbiamo una pagina Facebook, Progetto India, dove inseriamo foto, video, tutti gli eventi, quindi è tutto palpabile con mano, c'era ancora molta diffidenza, probabilmente giustamente anche, e quindi abbiamo deciso ulteriormente di organizzare dei tour in India per portare le persone a vedere la nostra scuola. Quindi a chi dovesse interessare fare questa esperienza, il prossimo tour che abbiamo organizzato è dall'1 al 10 marzo e questo è il programma che potete vedere sia nella pagina Facebook nostra, ripeto, Progetto India, però abbiamo anche dei volantini. Salvatore, li fai vedere per cortesia? Salvatore è distratto. È distratto Salvatore. Chi volesse prendersi dei volantini prima di andare via magari... Abbiamo stampato dei volantini che magari per molti è più facile portarseli a casa per vedere il programma completo. Questo ovviamente è un tour, quindi che comprende sia la visita in vari posti dell'India, i monumenti e quant'altro, ovviamente alla scuola. Per chi volesse invece andare in India per vedere esclusivamente la scuola e quindi magari stare un po' con i bambini, fare le attività, noi abbiamo un'agenzia viaggi proprio qui della Sicilia dove ci appoggiamo, quindi dove potete prenotare hotel e quant'altro, potete farvi 2 o 3 giorni con i bambini, 10, un mese, 2 mesi, quelli che volete. E se vi va adesso vi facciamo vedere anche il nostro tour che abbiamo fatto in India, quindi alcune immagini del paese indiano e la festa.
Ok, allora siamo... Ma no, sfumiamo un attimo, tanto qui ci sono i vari, insomma, monumenti. Sì, sono un po' di spezzoni insomma, del nostro video. E, adesso Peppe vi canterà, continuerà insomma, ad allientarvi con la sua musica. Vi chiediamo se volete con tutto il cuore a fine serata, noi abbiamo a disposizione i libri e i CD. Sapete che il ricavato andrà interamente al centro educativo e chi vorrà appunto visitare la scuola c'è anche questa possibilità. Poi eventualmente chi vuole acquistare qualcosa ci chiede a noi prezzi e informazioni varie e poi alla fine della serata se qualcuno ha qualche domanda da fare insomma siamo a disposizione. Peppe, illustri te le tue canzoni? Sì, come fai qualcosa, se no sembra che... Allora... La blocco, perché questa qua l'ho scritta pensando alle cose tipiche della Sicilia, no? E allora, perché non pensare agli ambulanti, no? Che è tipico nostro, no? A Vagnata, come dice a Palermo, da quelle parti, è tipico nostro, quindi perché non far conoscere al resto del mondo questa meravigliosa arte? E allora da lì, poi chiaramente parlo anche di altro, però questa è stata come, diciamo, l'idea. Siamo ambulanti e così sia, portiamo già in casa tante cose, ci abbracchiamo tutto il giorno bellissati, sperando che aiutata esce buona, per guadagnare qualcosa sta settimana. Ah, quanto è bella la Sicilia, con le sue usanze e i misteri. Siamo siciliani, gente che già mangiava la sua che ne va a campare. Siamo siciliani, viva la Sicilia, tutti i siciliani campano sta terra. Cosa campare ogni dia? Sei frutta te, tu frutta mia. Se ne lanciamo sti teste malati, un tempo vinceremo anche i malati. Ma come fanno siete siciliani? Casa cantano la messa pur senza i parrini. Ah, quando è bella la Sicilia, con le sue usanze e i misteri. Siamo siciliani, gente che già mangiava la sua terra che ne fa campare. Siamo siciliani, viva la Sicilia, tutti i siciliani campano sta terra canta. Siamo un popolo particolare, siamo in Italia meridionale, abbiamo la fortuna di avere sole, mare e tante persone, oneste, forti e ospitali, sì, siamo noi, i siciliani. Ah, quanto è bella la Sicilia, con le sue usanze e i misteri. Siamo siciliani, gente che già mangiava la sua terra che ne fa campare. Siamo siciliani, viva la Sicilia, tutti i siciliani campano sta terra cara. Grazie. L'attore principale è mio fratello, quello che vedete un po' strano, è un altro personaggio che vive in Veneto. Vino lentamente che a passare fra la gente tutto quanto gira e volta se sussurri indifferente sai per chi. Sogno confuso
che spargo sempre tutto l'odio. Va bene, ci stiamo conducendo verso la fine della serata e adesso ci sarà ancora uno spazio poetico, vero? Il microfono, per vedere il microfono a Salvatore. Sì. Le prossime 2 o 3 poesie che ascolteremo sono molto particolari perché sono dedicate a 2 eroi, insomma, che hanno tentato di cambiare un po' la realtà anche di una parte della Sicilia. Sto parlando appunto di Falcone e Borsellino. L'unica cosa che dico io, dopo lascio appunto la parola a Salvatore e a Peppe, è che il prossimo libro che uscirà, e vi ripeto il sito è il susiledizioni.com, parlerà appunto di Falcone e Borsellino, della mafia in generale e dei giovani valori che porteremo, vero Peppe, l'anno prossimo qui a Mussomelli. Quindi vi lascio la parola a te, Salvatore. Grazie. Grazie Manola. Io richiamo ancora una volta l'amica poetessa Rosalia Dragna e ci viene a leggere una delle 2 poesie che sono un po' magari tristi, diciamo, ecco. Guarda, Rosalia già pronta. Non ne dico niente su questa poesia, ve la leggo semplicemente. Aligi, ma quanto dolore sparso in questa terra, criata con un paradiso delle gente. Avessimo di stare tutti in pace, facendo una vita diligente, portando onore e quanto della nostra vita. E invece no, ci sono i delinquenti, ci pensano gli stessi a mettere scompiglio, mentre i cristiani che hanno a travagliare, sono terrorizzati, dentro e pure fuori. Visti la zaruna, capace non ne donano. E si giudici che legge a mano hanno, con pene miserabili, che ammazzano le mogli davanti ai piccirilli, perché li vogliono, che ammazza le zite, perché vogliono alzare, che ammazza per l'amante e che ammazza per il denaro. I veri condannati sono solo di famiglie, non hanno più le figlie, ma hanno torto o morto, sapendo che il Signore è misericordioso. Ma allora, questa terra, la giustizia non aduna, se la legge è uguale per tutte e qua di piccole se ne fotte. Io mi collego un poco a Rosalia. Noi sappiamo tutti che il 23 di maggio del 1992, purtroppo, nei pressi di Palermo, a Capaci, insomma, hanno ucciso il giudice Falcone, la moglie e la scorta. Ho voluto chiamare questa poesia Capaci. Capaci. Che triste giorno quel 23 maggio, giorno di lutto dopo tanto pianto. Molti amici mi sono stati accanto per sollevarmi e farmi del coraggio. Non era morto certo un mio parente, nemmeno avevo avuto cose storte, non avevo litigato con il consorte, nemmeno avevo avuto l'incidente. Il mondo mi è crollato addosso nel sapere quel fatto scellerato. Giovanni Falcone assassinato, da Totò che veder certo non posso. Giovanni ha lottato con i mafiosi, dal giudice corretto che lui era. È stato senza dubbio una bandiera, ma loro erano sai tutti festosi, brutti mafiosi.
quanto siete sorti. Il vil denaro certo vi ha accecato, aiutati dall'alto dallo Stato, visto che siete stati sempre assolti. Il mondo intero ha pianto l'uomo giusto, ancora ricordiamone quell'anno, 92, ma che breve danno, ricordo e provosai tanto disgusto. Peppe, Sì. vuoi farci sentire la tua canzone? Sì, questa qua, visto che abbiamo deciso di farla per dare omaggio a questi grandi uomini che ovviamente non erano solo i giudici ma anche appunto i ragazzi della scorta, che noi abbiamo avuto anche il piacere e l'onore di conoscere come ora a Treviso, perché in realtà uno della scorta che doveva essere quello che portava la macchina di Falcone per un fatale cambio turno se n'è cavato, insomma, e l'abbiamo conosciuto e ci racconta sempre questa storia qua con un po' di rancore, un po' di amarezza veramente nel cuore, e quindi da lì insomma è venuta anche l'idea di fare questa canzone e la si ascolta. Peppe, visto che ci avviamo verso la chiusura, prima di chiudere chiaramente, io vorrei invitare il padrone di casa. Venga qua cortesemente. Donna? Frate? Dimmi. No. Adesso padre. lo dirà padre. A lei. Grazie, è che il mio nome è un po' difficile. Valdesir. Sì. Che dire, no? Un'iniziativa come questa è sempre molto importante quando siamo così aperti sia alla cultura, anche a delle riflessioni che veramente ci fa pensare sulla maniera anche di vivere in società, no? Cercare la verità è un gran don di Dio, no? Vi chiedo su di voi la benedizione, vi auguro sempre questa carriera, questa vita
che fate, no? Che il Signore venga a benedirvi sempre, a portare sempre avanti per mezzo dell'arte, del vostro dono, questo messaggio di giustizia, no? Che è una cosa molto bella e anche una cosa molto sacra, la giustizia, no? E questo. Preghiamo insieme una preghierina così veloce, no? Chiedendo la benedizione di Dio su di noi. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Potente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Auguri. Grazie Padre. Io volevo, prima di chiudere completamente, invitare Peppe, se è possibile, a cantare nuovamente la canzone che molto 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 mi piace, ovvero Betania. Dai, Peppe, una seconda volta e poi andiamo.
Quindi veniteci a trovare sulla pagina Facebook Progetto India, oppure sulla mia Peppe Messina, oppure su YouTube Peppe Messina. Mettete mi piace, fate quello che volete, spargete la voce, così ci aiuterete a portare avanti questo progetto. Grazie mille di tutto. Grazie Salvatore per l'invito e a tutta la popolazione di Lucio Medici. Grazie di nulla, grazie a voi di essere venuti, di essere stati presenti qui con noi. Speriamo di essere stati un vostro gradimento e alla prossima, anche perché Peppe mi ha promesso che l'anno prossimo tornerà di nuovo. Devo venire perché vengo a registrare un video al castello, quindi Verrà a registrare un video al castello da mandare su YouTube, insomma, certo. Quindi verrà di nuovo. va bene, grazie mille. Per chi volesse può acquistare qualcosa, altrimenti aiutateci come volete, oppure insomma spargete comunque la voce che per noi va bene lo stesso. Grazie mille, buonanotte a tutti. Passarono tanti anni, siamo siciliani ma bevemmo continente. La Sammano Sciatera, la Sammuro passato, tutti i nostri amici ma cosa l'ha scordato? Cosa l'ha scordato? Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. Avemmo cuore grande, siamo sempre pronti, pasiamo tutte quante, magari tuoi parenti. Siamo siciliani e chi tu sa capire, caro amico mio, non te la scordare, non te la scordare. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. Gnaccia avemmo sole, gnaccia avemmo mare, avemmo pure terra ma non già pozza fare. E come sa dire, e come sa fare, e poi sa capire come sa campare, come sa campare. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. E se non c'è travaglio, a colpa del governo, c'è un mondo colio, come un campo io. Volesse fare chiso, volesse fare chitto, ma se resto gioco, come un ripiglio, come un ripiglio. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. Ormai 20 anni che manco do paese, ci sono sempre le stesse storie del gelisi, a munizza di cari, l'acqua un po' revare, ma quando non finemo tutte quante a maccanciare, niente a maccanciare. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. È importante, l'educazione pure, il rispetto delle leggi e le legislature, avere tanta voglia di ricominciare. Noi siamo siciliani, sto bordello sa finire, sì che sa finire. Sicilia, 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 bella mia.